Dedicata ai vecchi, sguardi vuoti, pupilla di cervo, occhi che non sanno più raccontare. Parcheggiato nei corridoi di un ospizio, rimembri il fuoco della tua gioventù. Quando il correre e lo spazio erano la tua libertà e tu tutto questo non lo sapevi, non lo capivi. Oggi tutto ciò che era normale non ti è dato di essere. Si è castelli di storia su pilastri di sabbia, si è argilla mute e cedevole nelle mani di chi ci vuole come ci preferisce, mai destinati a diventare pietra. Bella la vita mi sembrava, quanto tutto era chiaro, pien d'amici mi appariva il mondo. Ma ora che la vecchiaia mi ha portato via amori ed amici, tutto sarrente si prostra davanti ai suoi piedi. Tanto che la morte diventa il solo desiderio, l'unica salvezza. Immaginarla o sognarla diventa una gioia. Ciò che si è sempre evitato di volere in vita, oggi diventa di più gradita brama. Immaginarla o sognarla diventa un'altra gioia.